Gli uomini che si voltano. Probabilmente non sei più chi sei stata, ed è giusto che così sia, ha raschiato a dovere la carta a vetro, e su noi ogni linea si assottiglia. Pure qualcosa fu scritto sui fogli della nostra vita, metterli contro luce e ingigantire quel segno, formare un geroglifico più grande del diadema che ti abbagliava. Non apparirai più dal portello dell'aliscafo o da fondali d'alghe, sommozzatrice di fangose rapide per dare un senso al nulla. Scenderai sulle scale automatiche dei templi di mercurio, tra cadaveri in maschera, tu la sola vivente, e non ti chiederai se fu inganno, fu scelta, fu comunicazione, e chi di noi fosse il centro a cui si tira con l'arco dal baraccone. Non me lo chiedo neanch'io. Sono colui che ha veduto un istante, e tanto basta a chi cammina incolonnato come ora. avviene a noi, se siamo ancora in vita, o era un inganno crederlo, si slitta. Grazie a tutti. Grazie a tutti.